Benvenuti tifosi del Napoli. Mettete mi piace al video e iscriviti al nostro canale così potrete rimanere sempre aggiornati sulle ultime notizie del nostro Napoli. Forza Napoli sempre! Il giornalista Umberto Chiariello ha parlato del classe 2005. La ricerca di Antonio Nusa non mi entusiasma, perché è il classico giocatore di cui diffido mortalmente per 3 motivi. Il primo è che la storia del calcio italiano è piena di giocatori che si distinguono in nazionale, tutti li inseguono e poi falliscono clamorosamente nel campionato italiano. Secondo motivo, perché è un giovane che non sa nulla dell'Italia, non sa nulla del campionato italiano, ha il vantaggio di essere un giovane, ma il suo inserimento è sconosciuto. Terzo motivo, è un calciatore ancora da scoprire a certi livelli. Giocherei con un po' più di sicurezza, con persone già in rotazione e pronte, che sanno subito cosa fare, che sono in Italia da un anno. Al momento, Ndoye è 2 categorie sopra Nusa. La squadra che mi ingaggerà farà un accordo. Il Papu Gomez, intervistato da QS, non usa mezzi termini. Riguardo a quando lo rivedremo in campo, dice «Spero che sia molto presto. Mi cercano club all'estero, alcuni in Italia. Voglio decidere entro 15-20 giorni, perché la mia idea è di fare un ritiro. Sentivo e sento di avere ancora molto da dare, anche ora che ho 37 anni. Ho trascorso 10 mesi con il Renate in Serie C, avanti e indietro tutti i giorni, 2 ore di macchina. Ora mi alleno nel mio centro sportivo di Bergamo con i ragazzi di Serie D ed Eccellenza, che sono in scadenza di contratto. E aspetto la chiamata giusta. Riguardo alla possibilità di proseguire la carriera in Arabia Saudita, come molti giocatori negli ultimi anni, l'argentino è netto, sono molto competitivo, mi piace molto il calcio, voglio tornare a confrontarmi con i giovani. Ho vinto quasi tutto, ho giocato su grandi palcoscenici, nel deserto mi mancherebbe quell'adrenalina. Infine, 2 parole sugli sviluppi in Serie A. Il Napoli vorrà ripetere l'impresa, l'Inter sarà molto avvelenata, avendo perso scudetto e Champions League in quel modo. Credo che sarà una sfida a 2, al massimo a 3, se entreranno Juve o Milan, ma li vedo ancora molto distanti. I bianconeri, però, hanno il mio giocatore preferito, che è ovviamente Yildiz. Il ragazzo ha un tiro da fuoriclasse e una grande personalità, si vede che vuole portare la squadra sulle spalle. Gasperini alla Roma? Gasp è un fenomeno. A Bergamo era su un'isola perfetta, ora ha una sfida molto impegnativa, ma anche i tifosi dovranno aiutarlo, perché fino a gennaio o febbraio non vedremo la vera Roma di Gasperini. Il futuro dell'ala Jadon Sancho è lontano da Manchester. Il Manchester United ha fissato un prezzo per l'ala inglese, 25 milioni di euro, una valutazione che tiene conto della necessità del club di uscire il più rapidamente possibile dal periodo di bancarotta. Acquistato dal club inglese nel 2021 per 85 milioni di euro, quota fissa, Sancho ha deluso le aspettative e ora sta facendo le valigie. Secondo l'edizione odierna di Tutto Sport, il Manchester United ha escluso la possibilità di un nuovo prestito e intende finalizzare la sua partenza nelle prossime settimane. La priorità del club inglese è liberarsi dell'ingaggio elevato, 15 milioni lordi annui, e chiudere il capitolo il più rapidamente possibile. Il Fenerbahce di José Mourinho è attualmente la squadra in pole position per acquistare Sancho. I turchi hanno già avviato i contatti e non sembrano spaventati né dal prezzo del giocatore né dall'ingaggio dell'ex Dortmund. La Juventus, dal canto suo, rimane vigile e rappresenta l'alternativa più concreta, anche se al momento non ha ancora deciso. Anche il Napoli è rimasto sullo sfondo, ma nelle ultime ore ha deciso di puntare su altri obiettivi, come Dan Ndoye del Bologna e Noah Lang del PSV, e si è ritirato. Cosa ne pensi, tifoso del Napoli? Metti mi piace al video e iscriviti al canale. Forza Napoli sempre!